Di fatto la bioeconomia è il nostro sistema agroalimentare. Il nostro sistema agroalimentare è quello che produce maggior valore aggiunto, sia di carattere di ricchezza che sociale che ricaduta sui territori, con l'innovazione più spinta possibile, ma l'impatto ambientale più ridotto possibile. Insomma, il nostro settore agroalimentare italiano è un settore con un modello di bioeconomia che produce il più alto valore aggiunto, ma con l'impatto ambientale più basso. Abbiamo soluzioni straordinarie che vanno dai prodotti che sostituiscono la chimica più invasiva. Pensiamo all'acido pelargonico che dopo anni ha offerto una sostituzione su base non dannosa di un prodotto così controverso come il glifosato, che oggi viene messo sotto accusa di nuovo anche dalla Commissione europea. Pensiamo a pratiche sostenibili che consentiranno, grazie a queste soluzioni di bioeconomia, di arrivare a quell'aumento dell'autosufficienza europea in termini alimentari, ma anche in termini energetici, partendo proprio dalle biomasse, per esempio, che sono un valore aggiunto enorme. Tutto questo si realizzerà però solo se cambia la tecnocrazia europea, che finora ha bloccato, ha investito tanti soldi nella ricerca, ma poi ne ha bloccato l'effettiva implementazione. Non basta una strategia sulla bioeconomia, bisogna avere il coraggio di andare oltre, di rendere questi strumenti fondamentali nella competitività del sistema agroalimentare europeo, ma soprattutto dell'intera filiera produttiva. Ci sono aziende che hanno investito miliardi in questo paese, creato milioni di posti di lavoro, e oggi l'implementazione viene resa impossibile da norme ancora calate dall'alto, ideologiche, legate ad una tecnocrazia che non capisce quanto invece i paesi terzi che erano dietro oggi si stanno avvantaggiando e stanno recuperando un qualcosa su cui noi eravamo avanti e che siamo adesso zavorrati rispetto a normative inadeguate.